i colori rosso il sangue è rosso giallo il limone è giallo blu il mare è blu verde l'erba è verde viola la felpa è viola arancione l'arancia è arancione azzurro il cielo è azzurro grigio l'asfalto è grigio nero l'inchiostro è nero bianco il latte è bianco espressioni idiomatiche leggere un giallo cronaca rosa cronaca nera vedere tutto rosa vedere tutto nero film a luci rosse diventare rosso essere al verde avere il pollice verde vedere i sorci verdi vedere i sorci verdi mettere nero su bianco dare carta bianca andare in bianco passare una notte in bianco passare una notte in bianco essere una mosca bianca essere la pecora nera essere la pecora nera vederne di tutti i colori dirne di tutti i colori avere il sangue blu grazie per aver guardato questo video per accedere agli esercizi visita italianwithgrace.com se ti va lascia un like un commento e iscriviti al canale ciao a presto